Ciao Emanuela, sono Simone dei Chemical e a nome di tutta la band volevo augurarti buon compleanno e un saldone a tutta l'anime di carta. Ciao! A te, tanti auguri, a te, tanti auguri a Manuela, tanti auguri a te. Baci Emanuela, felice compleanno, augurissimi, besos. Tanti auguri Emanuela, buongiorno, tanti tanti auguri da Pino e da tutto il jailbreak. Ciao! Ciao Emanuela, tanti auguri di buon compleanno! Ciao amore, tanti auguri! Buon compleanno Manu! Caro Emanuela, il nostro augurio di buon compleanno. Io sto adesso preparando una trasmissione, quella che tu conosci, che prepariamo il lunedì pomeriggio, normalmente dal Piper, invece in questo caso la facciamo da un locale che è il locale della radio, di Radio Roma Capitale. Quindi siamo qui con la musica in sottofondo, insomma cose che tu conosci molto bene, tu e Pasquale conoscete molto bene. Quindi allora volevo farti gli auguri, tanti auguri, buon compleanno e poi conto di vederti presto, magari anche qui dentro, per combinare qualcosa insieme. Tanti auguri, ciao Emanuela! E sono qui nel mio piccolo bunker, conducendo la radio ogni giovedì per Chaddi News Radio, Urbana di Roma, sono Gio Blanco e voglio approfittare, voglio approfittare per fare gli auguri a lei, a Emanuela Petroni! Sì, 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 ti faccio tantissimi auguri, un in bocca al lupo per tutte quante le cose che stai facendo e le stai facendo anche bene, ho sentito anche le interviste e tutto, sono veramente contento e io ringrazio Pasquale Chandra per questo regalo che mi ha coinvolto e sono veramente contento, quindi Emanuela scusa che non ho la voce, se non ci sono è perché sto lavorando e ti lascio questo video, questo video, questo video te etica, un bacio Emanuela e tantissimi auguri, tanta fortuna! Auguri Manu, ciao, forza e coraggio, sei sempre forte, ciao! Tanti auguri Emanuela! Ciao Emanuela, ti faccio tantissimi auguri, tantissimi auguri, te li meriti per tutto quello che fai, per noi, per gli altri, grazie di tutto e speriamo che la festa tua di questi auguri non finisca mai perché sei una bellissima e bravissima persona, grazie di tutto, a nome di tutti, grazie ancora e tanti tanti auguri cari Emanuela! Ciao Emanuela, auguri! Auguri Emanuela, salute, rock and roll! Bella Emanuela, sedo presente, qui per te, col corpo e con la mente, tanti auguri per il tuo compleanno, di sicuro spacchiamo forte anche quest'anno, tanti auguri Manu! Ciao Emanuela, Petrone, tanti auguri di tuo compleanno, da parte mia, di Gino e di Roberto! Auguri! Auguri! Non so quanti anni sono però, diciamo che ancora il 60 di questi anni? Non 100 perché insomma, se no dopo diventi Matusalemme! Allora, ti auguriamo tantissimi auguri di tuo compleanno, a favore di luce, a favore di luce perché il sole... Il sole bacia i belli, guarda, lui è mezzo baciato! Ecco, e niente, auguri di buon compleanno, ciao! Ciao Emanuela, tantissimi auguri di buon compleanno e a presto, un bacio! Ciao Emanuela, ho saputo del tuo compleanno, tanti auguri, tanti auguri da parte mia, bella iniziativa, questi video, forte, spero che ti arrivi il messaggio, grazie per le tue iniziative e la tua dedizione che hai per l'arte e per quello che comunque fai per i musicisti, c'è sempre bisogno di spazio, comunque, auguri per il tuo compleanno e ci aggiorniamo, auguri di cuore, cuore vulcano, ciao cara! Ciao Emanuela, sono Leonardo, Satellites James Blunt Tribute Band, ricordi, è il giorno del tuo compleanno, no, anch'io, voglio farti i miei cari e migliori auguri di buon compleanno, insieme a tutti gli altri miei colleghi della band. Ciao Emanuela, ancora un grande abbraccio e un grosso bacio, ancora auguri, ciao! Ciao Emanuela, tanti auguri per il tuo compleanno, adesso ti canto anche la canzoncina, tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a te, bacione, ciao dall'annunzia! Ciao Emanuela, ti volevo fare tantissimi auguri, grazie veramente per tutto quanto e passo a un compleanno meraviglioso, in questione non ci siamo visti però, spero che ci vedremo presto, causa lavoro, comunque ci vediamo al prossimo disco, che arriverà tra poco, ciao, tanti auguri! Ciao Emanuela, tantissimi auguri da me e da tutti i miei disorder, un bacio! Ciao Emanuela, ci facciamo tanti auguri dai tuoi players, e ovviamente dal nostro amico Golia. Ciao Emanuela! Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a zia, tanti auguri a te, ciao! Emanuela, ti faccio auguri di buon compleanno e di guarigione, ti ringrazio per le trasmissioni, a presto, alla prossima settimana! Emanuela, volevo augurarti buon compleanno! Ciao Manu, da me dai 30 passi tanti, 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 tanti auguri, un abbraccione grande e non vediamo l'ora di rivedervi, ciao! Auguri Emanuela! Auguri Emanuela! Spero che stai passando una serata magnifica, ci vediamo presto! Cara Emanuela, oggi è il 24 gennaio, il giorno del tuo compleanno, è un giorno molto importante per tutti noi, per ricordarci e ricordarti che ogni giorno che tu ci concedi è un regalo per quello che fai nell'interesse dell'informazione libera, quindi nell'augurarti buon compleanno, io spero di poter ripetere questi auguri per te, non cento volte, non mille volte, ma un milione di volte, perché te lo meldi, grazie di tutto! Ciao! Voglio fare gli auguri, dimentichiamo tutto ciò che è passato di brutto, pensiamo solo al bello, ti faccio un grosso augurio di un futuro rusinghiero, e anzi molto sincero! Mi trovo nella mia Batcaverna e con immenso piacere invio il seguente e urgente messaggio alla straordinaria, fantasmagorica e straripante Emanuela Petroni. Tanti auguri di buon compleanno da Freddy Rising e dall'amico Willy! Tanti auguri di buon compleanno da Freddy Rising e dall'amico Willy! Ciao Emanuela, ti faccio tanti auguri per il tuo compleanno e ti prometto che appena sarò in Italia e verrò a fare una trasmissione in radio da te. L'avevo già promesso a Pasquale, ma non ho mai avuto tempo, non mancherà in futuro che parteciperò ad una delle tue trasmissioni. Ti lascio i miei più sinceri auguri, sia per il tuo compleanno che per il continuo della tua vita, che ti è già stata amica, facendoti incontrare un ragazzo speciale come Pasquale. Auguri di cuore! Ciao Emanuela, tanti auguri! Emanuela, oggi ricorre il tuo genetriaco. Tanti auguri, un grande abbraccio, tante belle cose, tante feste. Ciao! Auguri Manu! Ciao Emanuela, auguri! Tanti auguri! Ciao Emanuela! Ciao Emanuela! Ciao auguri! Dove stai Luca? Fai l'auguri! Ciao Emanuela! Dira lo interessa! Ti volevo augurare tanti auguri per il tuo compleanno. Ti volevo dire che per me sei una persona speciale e da quanto sei entrata nella nostra casa siamo contenti. ma non solo io, tutta la famiglia ti vuole bene e ti ammira. Ti auguro che questo compleanno possa risolvere tutti i tuoi sogni. Ti voglio bene, un abbraccio! Ciao Emanuela! Tanti auguri di buon compleanno dal brigante e dai briganti Sabini. Un abbraccio e a presto! Ciao Emanuela, tanti auguri! Emanuela, ciao! Tanti auguri di buon compleanno dal tigre! Emanuela, tanti auguri di buon compleanno dal tigre! Emanuela, tanti auguri di buon compleanno dal tigre! Ciao Emanuela!